si accontentano di un punto ciascuno e non si fanno del male Cesena e Piacenza nell'1-1 della quinta giornata di Serie C. La serata si è aperta con il lungo corteo di circa 400 tifosi romagnoli che si è snodato dalla stazione fino all'Orogel Stadium di Romanuzzi. Nel derby della Via Emilia i bianconeri continuano a mostrare quanto di buono fatto vedere con la Triestina e nei primi 10 minuti sono ben 3 le palle gol create. Zecca è reattivo nel corridoio che si forma e Del Favero si rifugia in corner, poi Cappellini mira il primo palo ma ancora il numero 22 è attento. Al decimo ancora l'ex Zecca su spizzata di Sarau non inquadra lo specchio della porta. Il Piacenza sta a guardare e studia il cavalluccio, ma Rotta non si coordina in maniera giusta e ne esce una conclusione sbilenca. Si arriva al 28esimo con Sarau bravo a recuperare palla, Zecca ne approfitta ma non c'entra il bersaglio punti. Gli emiliani zitti zitti colpiscono inaspettatamente dopo 3 minuti. Lo spiovente dalla sinistra viene sfruttato alla grande dall'ex Paponi che si sbarazza di Sabato e infila il vantaggio. Tutti negli spogliatoi con la bandiera bianconera Jozic ad essere premiato come di rito. La ripresa si apre con la conclusione vincente di Zecca, 1-1 e palla al centro. I biancorossi accusano il colpo e Sarau per poco non trova addirittura il vantaggio dopo pochi secondi dalla ripresa del gioco. I ritmi calano e le squadre non sfondano né da una parte né dall'altra. È sempre il cavalluccio però a rendersi pericoloso con il solito Sarau che spara salve. Pensa a difendersi e riparti del Piacenza, tanto che al minuto 76 Zappella scalda i guanti ad Agliardi. Prima dei saluti finali, l'ultimo brivido ancora dello scatenato Zecca. L'attaccante calibra un destro potente che si stampa però sui cartelloni pubblicitari.